Ciao a tutti ragazzi, oggi ci troviamo nella ProCraft per un problema tecnico perché mi ha interrotto la registrazione. Io stavo costruendo una farm di canne da zucchero automatica. Stavo prendendo la pietra perché mi serve la pietra per creare l'osservatore. E così abbiamo anche la farm automatica di canne da zucchero. Non ne faremo solo una, ne faremo molte, perché se vogliamo produrre tante canne da zucchero, per le torte anche, ma per fare i fogli, tante farm di canne da zucchero. Continuiamo a prendere molta pietra, che possiamo. Avevo anche quanta pietra abbiamo? 37, può bastare. Vabbè, ne prendiamo ancora un po' per sicurezza. Ok, adesso mi fa cadere. Ok, andiamo a creare l'osservatore. Dov'è? Allora, vediamo, andiamo un attimo a contare. Servono 1, 2, 3, 5. Dobbiamo fare 5 osservatori. Intanto facciamo degli osservatori. 1, 2, 3, 4 e 5. Allora, proprio adesso che mi serve l'accendino, facciamo in modo così, in modo che non si gela. Così e così. Prendiamo la roccia del Nether. Allora facciamo. No, semplicemente potevo fare così. No, allora l'osservatore deve essere rivolto. Così credo. Ecco. E adesso dobbiamo ripiantare le canne da zucchero. E prendere delle tramogge. Mamma mia, quante tramogge che stiamo usando. Allora, le tramogge sono. No. 44. Ce l'abbiamo, ce l'abbiamo. E adesso dobbiamo andare a fare questo. 3, 4. Facciamo una prova. Allora. Allora, vediamo se è il contrario. Sì, mi sa che ho sbagliato. Andiamo a vedere.
Perché non va? Intanto la lascio così. Allora facciamo in un altro modo. Facciamo con i pulsanti. Facciamo una prova. Faccio una prova. Allora, dov'è l'accendino? Eccolo. Proviamo. Bene dai, funziona. Bene. E abbiamo fatto anche un'altra farm. La farm di canne da zucchero. Benissimo. Allora, adesso andiamo a vedere la foto, qualche successo. Altre uova, 16. Oh, le uova le fanno tutte nell'altra tramoggia. Benissimo, abbiamo dei semi? No. Bene, no, scusa. Bene, sono nati altri polli. Benissimo, così abbiamo dei polli. Le pecore sono ritornate col loro manto. Allora andiamo a dormire. Allora, vado a prendere un attimo il cibo che avevo messo a cucinare, perché il cibo lo finiamo in fretta. Io direi che è quasi il momento di azionare la farm. E allora adesso possiamo andare a tosare le pecore di nuovo. Dov'è? Ecco. Ops. Non pensavo che l'avrei shottata. Vabbè, non importa. La farm di cane, la farm di uova, farm di grano automatica e la farm di esperienza, che ha un grande successo. Adesso io direi di fare un libro degli incantesimi, provare a vedere cosa mi è. C'è il piccone con fortuna 3. Peccato che non ci abbia registrato, sarebbe uscito un bellissimo video. Allora, ecco qua ho già 2 di canne da zucchero, un orso polare, però non mi avvicino perché
non voglio essere attaccato. Prendiamo tutte queste canne da zucchero, però non le trasformiamo tutte in libri, un po' le teniamo nella cassa. Ecco, 9 nella cassa e gli altri ci facciamo dei fogli. Ma dove sono i fogli? F O B. Magari andiamo qua. Bene. Già. Quindi 2 libri. E ora li incantiamo. Protezione 1 qua. Efficienza per un'ascia. E allora, qua cosa abbiamo? Allora io direi di mettere sui gambali protezione 2. Sì, ma dai, mettiamola. Bene. Allora abbiamo l'elmetto con protezione 2 finita con l'acqua. Protezione 1, protezione 2, atterraggio morbido. Bene. Voglio allenarmi a fare parkour. Comunque, spero che ci sia piaciuto. Ciao, ci vediamo a un prossimo video. Mr. Francis anni 10 è tutto. Ciao, a un prossimo video.